It's me Mario! Benvenuti ragazzi sul mio canale Oggi vi riporto un gioco che ho abbandonato Need for Speed Revals Ed eccoci ragazzi con la nostra campagna su Need for Speed Mi raccomando se non avete Mi raccomando se siete amanti del genere E amanti della saga di Need for Speed Non potete non giocare a questo gioco Che vi consiglio perché è molto carino Proviamo a fare una gara ragazzi Allora personalizzazioni Ok lasciamo così facciamo performance Il performance lo facciamo diventare forte Forte veloce Allora resistenza Aggiungi resistenza Si compra Poi facciamo la forza Aggiungi forza Si Poi facciamo controllo Aggiungi controllo Si E accelerazione Aggiungi accelerazione Si Velocità max Aggiungi velocità max Abbiamo Speed Point Quindi possiamo ancora Comprare qualche Qualcosa Qualcosa Allora velocità max Allora velocità max Direi di comprare Accelerazione Che ce ne è già Invece velocità max Non ce l'abbiamo Quindi compriamo Resistenza E non compriamo più un cazzo Perché abbiamo finito i soldi Torna indietro Cazzarolla Allora interceptor Ok Accetta interceptor Perfetto Sfugge al prodizionto Eeeh Ma la la madonna Che salto Allora Inseguimento avviato Allora Vediamo un po' Di buttare fuori Questo pezzo Di M Vai via Posizione Un po' Del mio stivale Vai via Allora In questa In questa gara Dobbiamo fare Il bronzo Vabbè Bastardo Cazzo Che è successo Levate dai Cocco Allora Il bronzo In provatempo Usa un'otticina E svuota L'indicatore Da nitro E levati dai Basta Com'è nitro Ma nitro Ok ok Nitro qui Nitro Dai nitro Vai Io Sono Veloce Sono Più Veloce Odete Agganciamento Io No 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 Agganciarmi No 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 Abbiamo unità più avanti Che possono fermarlo Servono risposti Che cazzo è Agganciamento No io non ho ancora capito Cos'è l'agganciamento Raga Oh no dove vai fuoristrada Aiuto No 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 Distrutta E andiamo Veloce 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 Solo noi Siamo più Veloce Allora Ok adesso Dobbiamo fare Prova A tempo Ok Ma come hai ripreso Ma fottiti Bastardo Di un polizioto Che tua madre Non sai neanche Dove sta Vai piccolo Ci sono Ok Qua ci abbiamo uno Ok Testa testa Iniziato Però c'è il polizioto Che mi ha rotto I Gocomeri Polizioto Di me stivali Se ti prendo Ti faccio Cuori Ah ma Non devo fare Testa testa Non dovevo fare Testa testa Devo fare La prova A tempo E per cazzo Quanti poliziotti Ci sono Raga E quanti poliziotti Ci sono Ma fatemi un baffo Poliziotti Non rompete I Coltomere Dai Dai La mia Porsche Batte tutti Raga Ecco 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 Vai Stanno Critico Che cazzo Stanno Critico Perché Che cazzo Che cazzo Muori Bastardo Muori Vieni che ti prenda Aiuta Ti prenderà Prima poi Ti farà fuori Vieni qua Io non voglio assaggiare La tua porvere Non voglio La tua porvere Vieni qua Ci ha detto Aiuta Ha detto Vieni qua Bastardo Non puoi Fuggirmi Attenzione Agenda In codice 3 Previsto Cilettivo Eeeh Il calciamento Il calciamento Ti lancio fuori Stronzo Venezia Prova a tempo Agenda Prova a tempo Finisce in tempo No Non finisco in tempo Se non finisco in tempo Cosa succede? Muoro Io non voglio Muoro Puolire Ok raga Allora Dobbiamo finire In tempo In tempo Da reconto Ma Però Fatemi capire La strada Altrimenti Eeeh Sbaracancello Un altro cancello Allora La strada è quella Perché sono Altrimenti Mi perdo E mi faccio Mi fanno fuori Aiuta Allora Dobbiamo prendere il bronzo Aiuta Dobbiamo prendere il bronzo Quindi dobbiamo Arrivare Almeno Dobbiamo Arrivare Almeno Terzi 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 Chi è questo qua? Chi sei tu? Il livello 1 Chi sei tu? Che c'hai scritto 1 Ma io ti sbattò fuori Pezzo di armi Dai ragazzi Più volanza Più volanza Che dobbiamo Arrivare Primi A prendere oro Altro che bronzo Se io del bronzo Nel mio contento Vai Fa una derrapata La mega derrapata La mega derrapata La mega derrapata Così mega Va a cagare Che cazzo Di inderrapata Che mi fai perdere tempo Pesta di minchia Dai Benazza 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 Piamo Valacia Piamo Valacia Ma sto turbo Che finisce in due secondi Che merda Dai che l'abbiamo raggiunto Dai che lo raggiungiamo Questo qua Dai che gli facciamo Assaggiare La nostra polvere No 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 Merdaccia Merdaccia Muoviti Muoviti Che c'è l'arrivo Ce l'arrivo Sì Arrivati Arrivati E abbiamo preso Il loro Baia Speed list Completata Facciamo una Ford Mustang GT Non la usiamo Accetta gara raga Gareggia fino all'arrivo Mi raccomando qua dobbiamo solo bronzo Mi pare che dobbiamo prendere il bronzo Quindi prendiamoci il bronzo Un difficile da guidare ma vediamo di farcela Di superare tutti i time Infatti ti coglione Allora dobbiamo fare anche un impatto laterale Se non sbaglio c'è impatto Ok impatto laterale l'abbiamo già fatto Niente impatto laterale No bastardo che non l'ho visto Quel cazzo di Buttiamo la sua scia Allora vieni qua che ti sfrutto la scia Così guadagniamo il nos E poi proviamo a superarlo Dai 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 guadagna il nos Dai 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 E sbattilo fuori Questo bastardo No mi ha superato l'altro No non puoi superarmi No giocola che non sei altro Come fai a superarmi Non puoi superarmi Perché io ti supererò Quanto manca Quanto manca qua Aiuto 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 Ok manca un chilometro All'arrivo raga Quindi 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 aiuto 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 Anderabala derabala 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 Allora Che cazzo dove cazzo bisogna andare aiuto Siamo arrivati ragazzi siamo arrivati Secondi dai secondi è meglio che ultimi Sì andiamola Adesso dobbiamo sfuggire dalla polizia però Oh ecco dove cazzo mi ha visto però Quanti sono sti qua Minchia Guardate non mi fanno passare Stronzi maledetti Dai levati dalle scatole Mi prego levati dalle scatole Minchia quanti sono Mi bloccano sti bastardi Guardalo lì come mi blocca Guardalo Minchia Non lo sai altro Oh che cazzo fare Ma che catturato Ma fotti di te catturato Stronzo bastardo Mi hanno catturato sti stranzi Maledetti Infami Ok procedi Teccio zero sp In grado Nuova libera disponibile Nuova gadget Nuovi aggiornamenti Nuova auto disponibile Bene raga questo è tutto Noi ci vediamo al prossimo episodio qua con Need for Speed Mi raccomando iscrivetevi al canale così non perderete neanche un video su Need for Speed Balla Noi ci vediamo al prossimo episodio qua con Need for Speed Noi ci vediamo al prossimo episodio qua con Need for Speed Noi ci vediamo al prossimo episodio qua